5, 4, 3, 2, 1, vai! 70, a inizio rail, ritarda, alla zebra destra 2, tonda, in destra 6, per destra 6, 120, a fine rail, alla zebra, tornante sinistro, no, ritarda, 80, a rovescio, 70, alla stradina destra 4, in sinistra 4, primo tempo, in sinistra 4, secondo, apre, 50, al pili destra 3, ritarda, 3, ritarda, 70, inizio rail, al pili ritarda, destra 3, taglia poco, 50, ritarda, sinistra 6, 80, a inizio rail, destro, destra 3, apre a fine, 3, apre a fine, 50, alla zebra, ritarda, sinistra 4, lunga, in accenno destro, 60, al blu sinistra 6, per destra 5, in sinistra 2, 20, 3, tornante sinistro, meglio, alla rete destra 5, apre, imposta a sinistra 4, imposta a sinistra 4, 150, a pista, a rovescio, destra 6, 60, alla zebra, alla zebra, destra 4, 4, in ritarda, sinistra 4, per sinistra 6, scende, 70, alla zebra, destra 3, apre, 3, apre, per cartello, sinistra 6, inizio rail, sinistra 4, primo tempo, e 2, al secondo, imposta, stacca la piazza zebra, per alla zebra, destra 5, in appoggio, per al ponte, sinistra 2, sinistra 2, in destra 4, in sinistra 4, in ritarda, destra 4, in accenno sinistro, 50, accenno sinistro, 60, alla zebra, sinistra 2, sporca tonda, no, chiude, al cartello, al cartello, destra 6, lunga, 6, lunga, in sinistra 4, in sinistra 4, per metà da destra 6, lunga vai, 80, accenno sinistro, 50, a rosso, destra 5, 50, destra 6, 180, a vista, destra 4, destra 4, in sinistra 6, in accenno destro, per accenno sinistro, a rovescio, 60, destra 4, in sinistra 4, sconnessa, accenno destro, per al cartello, destra 4, destra 4, questa, 80, destra 5, destra 5, 200, al muretto basso sinistra 4, a braffine, 4, a braffine, 50, al piole, 4, a premonto, 4, a premonto, 90, in sinistra 6, 200, al piri, chicane entra destra, chicane entra destra, destra 5, destra 5, in accenno sinistro, per destra 5, no, 3, no, sinistra 3, no, destra 6, destra 6, destra 5, in accenno al cartello, destra 3, si baglia poco, 3, si baglia poco, sinistra 6, in destra 5, occhio, si chiude, 100, al cartello, destra 3, chiude a fine, in accenno al palino, destra 3, chiude, 3, chiude 50, va, vai, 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 grande Pier, bravo, migliorata, questa mi ha piaciuto un po' di più. Grazie a tutti.